equivoco bisogna buttare. Lei è sempre timida così. Giuliana, vi interessa? Si chiama Giuliana, vi interessa? No, Giuliana. No, Claudio. Senti, ti volevo dire una cosa. Quando tu farai 40 anni di carriera, vabbè, adesso sta zitta un secondo, se no stai zitta, non me ne frega niente. Allora, volevo dire, no, perché io amo molto l'umanità, ma non amo tanta qualche persona. No, volevo dire una cosa, quando tu avrai fatto 40 anni di... Un momento perché ci penso io a Giuliana, vero? Ce l'avete una crocefisso? Voglio vedere se riesco a esorcizzarla. C'hai dentro Giuliana? Ti sei mangiato un diavolo? Mi fai dire due cose di seguito? Sei imbarazzata? Non c'è un uomo cattivo fra di voi che non può aumentare? Perché io sono troppo buono. Giuliana, volevo dirti questo, io siccome sono 42 anni che mi faccio un culo così per fare questi concerti, quindi quando tu ti farai la stessa cosa ti farai il tuo concerto, vieni qui, parli e loro ti stanno a sentire. No, adesso ragazzi, non guardate la televisione che fa male, avete capito come si diventa? Volevo dire che, malgrado abbia incontrato tante Giuliane nella mia vita, io sono cresciuto. Sono cresciuto e a un certo punto avevo nelle mie disponibilità la radio. La radio è rimasta in camera mia, ma come tante cose quando le hai in casa poi le dimentichi quando sono tue. E l'ho dimenticata appunto l'ho dimenticata tra l'altro per una radiolina a transistor molto più insipida, che aveva la marca, si davano il nome di donne, questa radiolina si chiamava Giuliana. Non lo so come mai, e allora a un certo punto un giorno invece dovevo suonare e allora ho scoperto che la radiola c'aveva un'uscita di potenza, c'aveva 8 watt. Ho messo il cavo dentro e la radio si è come rifiorita, si è come ripresa, ha cominciato a illuminarsi, l'occhio magico è diventato ancora più affusolato, lei si scaldava, lo vedevo, mi piaceva forse anche la musica, la prima volta che poteva produrre anche una musica che non era prodotta da altri, e allora cominciò a diventare un po' violacea, anche un po' rossa, un po' arancione, a un certo punto fumava e si vide quasi un inizio di fiammella e io ho visto il tricino. E allora stavo lì, stavo andando a spegnerla quando lei ha esalato proprio l'ultimo respiro. E allora io ho detto, ma questo è veramente straordinario. Aveva sacrificato la sua musica per far sentire la mia. Quella sua maglietta fina, tanto stretta al punto che immaginavo tutto, e quell'aria da bambina che non gliel'ho detto mai, ma io ci andavo mai. E chiare sere d'estate, il mare giochi le fate, la paura e la voglia di essere noi, un bacio alla brassata, un fuoco, 4 risate, far l'amore giocare. Ti amo con te, ti amo, lo giuro, ti amo con te. E lei mi guardava con sospetto, poi mi
ad un tratto non parlava, ma le si leggeva chiaro in faccia che soffriva. Vedi, io non lo so quant'è che ha pianto, solamente adesso me ne sto rendendo conto che lei era solo un piccolo grande amore, niente più. Saprei cosa dire adesso che saprei cosa fare.